posso far altro. Guardare stanotte la falce argentata che prega in silenzio e come un legnetto discende, ricurva, là, dentro le tasche del fiume notturno, dentro il mantello del cielo imperiale. Presto nascondo qui anche nei versi rotoli intrisi di brevi digiuni, quando non trovo per scrivere fango, tingo il pennino di polpa rossastra, uso le pugne più marce o bacate, spesso non basta, io chiacchero troppo. La notte era mite, era per me il cielo piegato ad arco sopra i monti, quasi si fletteva come una guerriera che si allena, e le stelle erano perle di sudore che profumavano di pioggia vicina. Un gatto si lavava il viso con le zampe e poi fuggiva, i pini frusciavano intonando canti antichi, e l'unico altro suono sovrastante si faceva un po' più acuto. Era un'aquila possente che cacciava volteggiando, e leggiadra rifletteva con l'acume del suo istinto. Sotto il cielo soltanto un guerriero si allenava solitario, agilissimo saltava e spiegava le sue ali, addestrava le sue gambe con i calci della scimmia, poi cambiava un altro stile e muoveva le sue mani come petali di rose. Non si distraeva quando il calabrone usciva dalla caverna, mirava fermamente all'esercizio e all'attenzione. Portare la tigre alla montagna, una delle nuove tecniche che stava studiando. Le nuvole non mi impedirono di osservare meglio il serio volto, sapendo che nessuno specchio di bronzo potesse essere fra di noi. Io capii di essere in un sogno. Bring in the tiger to the mountain. One of the new techniques he was studying. The clouds did not prevent me from observing the seer's face better. Knowing that no bronze mirror could be among us, I understood that I was in a dream.